Facciamo i carciofi ripieni della nonna. Abbiamo bisogno di carciofi freschi. Una bacinella e due limoni. Mettiamo 3 litri di acqua fredda in bacinella, spremiamo il succo del limone e buccia. Tagliamo il gambo dal carciofo, eliminiamo le foglie dure fino a raggiungere il cuore. Tagliamo le punte e versiamo in acqua e limone. Puliamo i gambi, eliminando le foglie e parte esterna. Tagliamo a pezzetti e versiamo in acqua e limone. Apriamo delicatamente i carciofi al centro e lasciamo riposare in acqua e limone per 30 minuti. Togliamo e lasciamo scolare il carciofo a testa in giù. Mentre i gambi spezzettati li mettiamo in un contenitore a parte. Adesso prepariamo il ripieno. Abbiamo bisogno di 2 uova, una fetta di pane fresco, uno spicchio di aglio, 6 rametti di prezzemolo, 4 cucchiai di formaggio pecorino oppure parmigiano grattugiato, olio di oliva. E sale. Versiamo le uova in un piatto. Aggiungiamo il sale. Mescoliamo. Aggiungiamo il pane fresco sbriciolato. Mescoliamo. Adesso è la volta dell'aglio. Separatamente tagliamo a pezzettini il prezzemolo ed aggiungiamo una parte all'impasto, il formaggio e mescoliamo tutti gli ingredienti. Adesso prendiamo il carciofo, apriamolo delicatamente, prendiamo un po' dell'impasto di uovo e formaggio preparato prima e versiamolo al centro. Esattamente come in video. Riponiamolo a testa in su su un vassoio. Prepariamoli tutti e lasciamoli così. Adesso prepariamo il brodo. Mettiamo 3 cucchiai di olio di oliva in una pentola a bordo alto. Aggiungiamo uno spicchio di aglio. Facciamo leggermente soffriggere ed aggiungiamo un litro di acqua. I gambi spezzettati, il resto del prezzemolo, mezzo cucchiaio scarso di sale e lasciamo cuocere per 20 minuti. Dopo i 20 minuti aggiungiamo i carciofi ripieni. Delicatamente, uno dopo l'altro. Lasciamo cuocere per 15 minuti. Facendo attenzione che non si tocchino l'uno con l'altro.
Dopo i 15 minuti giriamoli dall'altra parte e lasciamoli cuocere per ulteriori 15 minuti. Togliamo i nostri carciofi ripieni dalla pentola e versiamo sul piatto. Con gambi e brodino. E gustiamo. Buoni! Excellent!